Allora da una mitica canzone di Gigi Finizio che questa sera farò per voi in live Ma come faccio a non pensare a Dio che smania dentro me Qui nell'aria nei pensieri tutto rassomiglia a te Io ti giuro e ti rigiuro che non ti vedrò mai più Tanto tu sarai sempre dentro me in ogni attimo Dentro me tu fammi riprovare non lo vedi ci sto male Se si sbaglia sarò un baro ma è divino perdonare Io non voglio non pretendo non mi arrendo tu fammi riprovare Io non voglio non pretendo non mi arrendo tu fammi riprovare Grazie a tutti e buona serata Grazie anche a voi che di essere stati assistiti questa sera dal quadrifoglio di Torra Annunziata Per l'incommensurabile e qualitativo Gennaro Di Paolo futuro sindaco e i vostri consiglieri comunali Che abbiano più la fortuna di quello che sia E soprattutto nella mia lista ripartiamo C'è sempre Mazzacano Grazie a tutti Buonasera Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.